Meglio di chi gode tanto quanto veramente ti ama è scoprire esalando poesia nell'anziana iride castana somigliante ad un cielo semiceco e nell'antico ricordo che in contemporaneità alle mie gote sollevate dal trattenimento dell'essere in panni suoi mi sollevano pure e imponentemente dall'incarico di vivere e nel soffocamento delle vicende sue un'antica donna narrerà l'esister dei miei altalenanti giorni fra ossegui alla commozione di vedermi notte nelle notti altrui e l'inottemperanza circa il vento che mi ha reso giorno l'anziana donna sei anche tu un'antica donna un'antica donna